sia per tutti voi una buona giornata, in una stagione in cui di buone giornate non ne abbiamo avute tantissimo. Una buona giornata perché se qualcuno guarda con attenzione questa discussione, le cose che sono state dette, il clima che c'è in questa sala, i rapporti che ci sono tra le persone, si scopre che si può rappresentare un modo diverso di essere, una relazione solidale tra le persone, un rapporto positivo verso le cose da fare, un amore anche per la nostra organizzazione che non è fatto di quello che vediamo troppo spesso intorno a noi. E credo che questo modo di essere che la Camera del Lavoro di Ascoli ha dimostrato stamattina ci abbia un fondamento, che in fondo è il legame che lega quotidianamente tutti noi alla nostra attività, alla nostra militanza, alla nostra idea di trasformazione del mondo, e cioè che noi partiamo dal tema del lavoro. Il lavoro che bisogna ricominciare a dire con nettezza, che è innanzitutto identità e libertà delle persone. Il lavoro non può essere un oggetto a disposizione delle imprese, perché dopo che ci hanno raccontato per tanti anni che il lavoro non sarebbe più stato il tratto fondamentale delle persone, che quindi bisognava immaginarsi che il rapporto sociale, politico, economico sarebbe stato determinato da altri, la crisi ha dimostrato brutalmente che la vita delle persone, la loro possibilità di avere dei progetti, la loro possibilità di immaginarsi una condizione serena, passa attraverso il lavoro. Con tutte le sfaccettature che ognuno attribuisce ovviamente al lavoro, dalle aspettative che un giovane che ha studiato ci mette, a quelle che ci mette chi magari non ha avuto l'opportunità di studiare, a chi ha speso anni e anni costruendosi una professionalità e vorrebbe mantenerla, compreso a chi ha speso anni e anni di lavoro e vorrebbe andare dignitosamente in pensione senza doverla seguire e attenderla come se fosse un miraggio. Ma il lavoro è quella cosa lì perché viene vissuto come un punto di realizzazione di ognuno, o comunque come uno strumento per realizzare le cose che intende fare. E allora non può essere semplicemente che bisogna trovare un modo di pagarlo di meno e renderlo il più servile possibile, perché è esattamente l'opposto di quell'idea di libertà che in fondo è quella che distingue una democrazia da altri modelli di governo, che le persone si sentano libere. Ed è per questo che tutte le volte che noi ragioniamo del piano del lavoro e del lavoro mettiamo una precondizione a questo tema del lavoro, che c'è una relazione sempre più stretta e in prospettiva sarà sempre più stretta tra i livelli di istruzione, il livello di formazione e la possibilità poi di essere concretamente liberi nel lavoro. Ed è la ragione per cui, commentando il discorso del Presidente della Repubblica eletto nei giorni scorsi dal Parlamento, abbiamo molto apprezzato il fatto che il Presidente nel dire e nel definire il suo ruolo come ruolo di garante della Costituzione l'abbia poi tradotto nei principi costituzionali proponendo diritto allo studio e diritto al lavoro come le prime due traduzioni dell'essere garante della Costituzione. E allora il primo elemento è la distanza che c'è tra le politiche che da troppi anni si stanno facendo e quella che è la condizione delle persone e l'attesa delle persone nel nostro paese. Paola diceva nella sua relazione programmatica non sono numeri, sono poi i volti e le condizioni concrete delle persone. E forse bisogna cominciare appunto a considerare che a quei numeri corrispondono dei volti delle persone e che non fa bene al Paese fare del trionfalismo e raccontare bugie per poi trovarsi con la Commissione europea che ieri ci dice la disoccupazione in Italia aumenterà ancora. Perché se la disoccupazione in Italia aumenterà ancora vuol dire che non
si riesce a ricostruire nelle persone, nei lavoratori e nelle lavoratrici, in coloro che il lavoro lo cercano, nei giovani che devono decidere se fare o no le valigie, non si riesce a ricostruire quell'idea che potranno vivere positivamente in questo paese. Ma non possiamo ovviamente limitarci a dire che questo è il tema che deve affrontare la politica, il governo, questa è la nostra vita quotidiana. Ogni tanto qualcuno ci attribuisce strane funzioni, noi siamo un'organizzazione che rappresenta il lavoro e che esiste in quanto lavoratrici e lavoratori che lavorano, che difendono il loro lavoro, che cercano lavoro, militano nella nostra organizzazione. E allora, insieme all'iniziativa, perché altri facciano ciò che devono, c'è un tema che carica ovviamente noi di responsabilità, del come diamo continuità e del come teniamo aperta una porta per cui questo processo progressivo di massificazione del lavoro non diventi l'unico elemento che abbiamo davanti. E qui ci stanno temi che hanno attraversato la discussione, la relazione di Paola e anche il saluto di Giancarlo. Noi dobbiamo fare e dobbiamo tradurre l'idea che abbiamo, l'idea del paese, l'idea del territorio, l'idea del lavoro, nella nostra contrattazione. E perché la contrattazione abbia forza e valore, ha bisogno di una premessa, che è la ricostruzione di un obiettivo solidale. Ha bisogno di fare quell'esercizio che tante volte nella nostra storia abbiamo fatto. Chi ha memoria spesso ci ricorda una frase classica: i diritti non sono mai conquistati una volta per tutti, vanno determinati e agiti concretamente, in questo caso vanno riconquistati, ma ogni stagione che ha prodotto dei nuovi diritti, che ha determinato, come dicevamo negli anni 70, l'entrata della Costituzione dentro i luoghi di lavoro, non tenendola fuori, ognuna di quelle conquiste è stata costruita su un'idea solidale e unita del mondo del lavoro. Non è mai stata costruita dalle avanguardie solitarie o da qualcuno che credendosi forte difendeva se stesso. Ed è sempre stata costruita nell'idea che spendevi il potere di chi era nelle condizioni migliori per costruire risposte per sé, che erano poi risposte utili anche per tutti coloro che c'erano fuori. E allora non è semplicemente dire ripetiamo la nostra attività che facciamo da sempre, che è quella del contrattare in azienda, nei contratti nazionali, nella contrattazione sociale. Questa stagione è anche l'idea di come ripartiamo con la contrattazione e dove facciamo perdere della contrattazione. E se la misura e la guida di questa contrattazione deve essere il lavoro e i suoi diritti, deve avere la capacità, la possibilità, la forza di indicare una prospettiva che parli a coloro per i quali contrattiamo, ma parli anche a tutti coloro che vorrebbero entrare in questo mondo che ha la possibilità di contrattare. Ed è per questo che le parole che ricorrono di più nella nostra discussione in questo periodo sono appunto contrattazione e contrattazione sociale. Contrattazione sociale territoriale, poi tra di noi la chiamiamo variamente in vari modi, che deve fare un salto di qualità. Deve fare un salto di qualità innanzitutto come convinzione di tutta l'organizzazione, di tutte le categorie, e deve provare a fare ciò che invece la politica non fa: costruire un legame tra l'idea di territorio che tu hai nel suo sviluppo e le condizioni sociali delle persone. Costruire un'idea vuol dire guardarlo il territorio, conoscere le trasformazioni che sono in corso e ma rispetto a quelle trasformazioni individuare delle risposte, non lasciare buchi neri, non lasciare che quello che è successo in questa lunga stagione, il processo di deindustrializzazione parte prima della crisi, ma con la crisi si accentua, ma viene detto da tutti come se fosse normale che noi in 7 anni abbiamo perso un quarto dell'apparato produttivo del paese.
se uno normalmente sapesse che ha perso un quarto del suo patrimonio si domanderebbe come ricostruirlo, invece no, noi diamo per scontato una statistica. A quella statistica corrisponde territorio inutilizzato, corrispondono proprietà che disinvestono dal punto di vista del lavoro, corrisponde la disoccupazione, quella dei giovani che non sono ancora entrati e non sono riusciti a entrare nel mercato del lavoro, ma tanta disoccupazione che riguarda chi ha perso il lavoro e non ha una prospettiva. E allora il territorio assume la dimensione del luogo dove devi ricostruire progetti, devi ricostruire una qualità anche dello sviluppo differente da quella che abbiamo avuto in tanti anni. E deve avere un'idea che ambiente, cultura, risorse naturali del paese, qualità del territorio, non sono gli slogan di qualche campagna che si fa ogni tanto per indicare la modernità, sono una drammatica necessità quotidiana per cambiare un modello di sviluppo che se no non ce la fa. E anche per fare, in questo caso sì, una clamorosa revisione della spesa del nostro paese. Per quella regola che perché chiunque si sia occupato un po' seriamente, per esempio, di sanità, conosce bene. Costa meno prevenire che non mettere poi i cerotti quando si sono fatti dei danni. E se noi lasciamo i buchieri al territorio, se non investiamo sulla protezione dell'ambiente, se non utilizziamo come fonte di sviluppo il ciclo dei rifiuti invece di lasciarlo in mano alla tante forme di criminalità organizzata, se non facciamo quelle cose lì, mantenere questo paese costerà ogni giorno di più. Costerà in termini economici e costerà in termini di fatica, sacrifici e spesso anche vittime dei cittadini che si troveranno sistematicamente travolti da un paese che non sta insieme, che ormai vive degli allerta della protezione civile, della chiusura delle scuole di fronte al maltempo e delle dita incrociate sperando che questa volta ci vada bene. Non è una bella prospettiva. Ma se la guardiamo dall'altra parte, tutto questo è lavoro. E non è lavoro nel senso ti faccio fare qualcosa perché non so che. È lavoro qualificato che ricostruisce anche quell'ambiente e quelle condizioni perché ci siano gli investimenti, che dice e che smentisce quella bugia che è stata tanto raccontata. Non si viene in questo paese perché c'è l'articolo 18, no, non si viene in questo paese perché non c'è certezza di giustizia, perché non c'è certezza degli investimenti, perché non c'è certezza fiscale, perché non c'è certezza che non vai sotto con un'alluvione o con una nevicata. Queste sono le ragioni di un paese che non è più in grado di presentare se stesso come un paese unitariamente attraente e in grado di accogliere lavoro. E pensiamo che ci sarà qualcuno che verrà a fare tutto questo al posto degli italiani. Non funziona così. Ed è per questo che bisogna ritornare all'idea che la contrattazione e il piano del lavoro non sono due cose che vanno distintamente. Il piano del lavoro è la premessa dell'idea di una costruzione nel territorio. Poi certo, nella difficoltà delle risorse che sono meno, dei fondi strutturali che si fa fatica a spendere, di investimenti che non arrivano, di investimenti annunciati che però non si traducono mai nei cantieri, e nella ricostruzione dell'idea del territorio, del rapporto con i soggetti, perché quell'idea del territorio cammini ovviamente non solo sulle nostre gambe. Ma contrattazione anche perché bisogna ricostruire dal basso ciò che dall'alto ci hanno tolto. E so bene quando si dice questa cosa molti pensano che allora ci dedichiamo ai temi della delega del lavoro, dei decreti. Certo ci dedichiamo anche a quella, ma dobbiamo dedicarci a una cosa che forse viene un po' prima. Dobbiamo dedicarci al fatto che la contrattazione sia il luogo in cui noi riunifichiamo i tanti soggetti che stanno intorno a un luogo di lavoro, in cui ricostruiamo il fatto che se tu fai la contrattazione in un'azienda non puoi non sapere che però quello che decidi condiziona poi come sono fatti gli appalti, quello che decidi poi condiziona anche i rapporti di lavoro precari che ci sono, quello che decidi condiziona anche se ricostruisci un'unità utilizzando la forza di chi è
più garantito rispetto a chi oggi entrerebbe con molte meno garanzie, invece va incluso in chi ha le garanzie. Il tema che noi abbiamo di fronte è questo, e siamo in ritardo, solo che ce lo diciamo. Siamo in ritardo perché la cosa che è successa in questi mesi è la cosa che ci dice non possiamo aspettare una legge salvifica che ci risolve i problemi della precarietà del Paese. Quella legge non c'è, non ci sarà, e anzi c'è stata una legge che ha precarizzato ciò che era stabile. E da dove si riparte se non da dove abbiamo le condizioni per? Da dove si riparte se non ricostruendo faticosamente quella condizione di solidarietà del lavoro, che è quella che è stata grandemente frantumata non tanto solo dalla crisi, anche se la crisi ci ha messo il suo pezzo, ma è stata in tanti modi frantumata dalla scelta politica di continuare a legiferare sul lavoro contrapponendo i soggetti. E dobbiamo farlo misurandoci con i cambiamenti che sono intervenuti. Così come non ci sarà una legge salvifica, così non è vero che la struttura produttiva rimarrà quella che abbiamo conosciuto nei decenni che abbiamo alle spalle. E questo vuol dire anche provare dentro questo cambiamento, immaginarsi la contrattazione come una sfida anche per noi nel modo in cui la fai. Qualche barriera organizzativa nostra in meno e qualche capacità in più di mettersi a disposizione di quelle forme di unità del lavoro. Qualche voglia di sperimentare. Un'organizzazione come la nostra è diventata grande perché ha anche avuto la capacità ogni tanto di sperimentare. Come sempre quando si sperimenta si possono anche fare degli errori. Ma immaginarsi il ritorno indietro è l'errore più clamoroso che potremmo fare. Perché come ognuno di noi sa, non è che c'è a un certo punto un film che torna indietro. E quindi devi provare a mantenere i tuoi valori, la forza dei tuoi diritti, la riconquista dei diritti come la cosa che riproduci nel cambiamento. Detta così sembra molto complicata, ma faccio un esempio. Una delle trasformazioni che sono intervenute, che abbiamo visto con difficoltà, è stata la crescita di quello che nella nostra discussione poi definiamo il lavoro povero. Cioè quella cosa che, anche se hai un lavoro, magari ce l'hai a tempo pieno, quel lavoro non ti permette di vivere dignitosamente. Perché il modo in cui è organizzato, perché la retribuzione, perché la considerazione che c'è intorno a quel lavoro lo rendono insufficiente a darti davvero una vita dignitosa. E non basta il parametro di che rapporto di lavoro hai, perché una parte di quel lavoro è lavoro a tempo indeterminato. Ed è diventato molto simile al lavoro precario e discontinuo dal punto di vista della condizione di vita che ti propone. Nella cultura italiana non si sapeva cosa fosse. Nella cultura italiana essere poveri corrispondeva a non avere lavoro. E l'uscita dalla povertà era sempre individuata come il fatto che se tu entravi nel mercato del lavoro e riuscivi ad avere un lavoro, questo ti avrebbe permesso poi di avere una vita dignitosa. E se viene meno questo fondamento, il problema che noi dobbiamo proporci è se la divisione più clamorosa che noi abbiamo non è, come dice il Presidente del Consiglio, fra gli insider e l'outsider, ma è tra chi del suo lavoro riesce a vivere dignitosamente e chi del suo lavoro non riesce a vivere dignitosamente. Ed è per esempio una delle ragioni per cui gli 80 euro distribuiti così non si misurano esattamente col tema del lavoro povero, che in tanta parte è escluso da quella distribuzione fiscale, perché la sua povertà di lavoro è tale che sta più nell'area degli incapienti che non nell'area di coloro che pagano le tasse. E non certo per loro scelta, perché poi in quell'area lì c'è anche chi sceglie di far finta di essere senza reddito, ma guardiamo invece a quelli che lavorano. E allora, da lì, esattamente come dal tema della precarietà, bisogna ripartire. E come si fa a costruire una contrattazione solidaria? Hanno detto compagni e compagne prima, lo vorrei ridire.
cominciando a dirci quotidianamente che la raccolta delle firme sulla legge degli appalti non è delle categorie che hanno gli appalti, ma è della nostra organizzazione, perché è la premessa per ricostruire quel legame positivo per cui i lavoratori degli appalti non sono i poveri senza relazione con chi quell'appalto glielo dà e ne utilizza anche i vantaggi. Bisogna farlo questo salto, bisogna farlo in fretta, per una ragione che sta dinanzi a noi, che è quella che in realtà, siccome non è vero che la politica e le scelte del governo non si accorgono di tutto ciò, se ci si piglia la briga di leggere il decreto 134, cioè la prima traduzione del contratto a tutele crescenti o monetizzazione crescente, come preferite, che è stata fatta dal governo che al giudizio delle commissioni della Camera e del Senato, c'è un articolo, si chiama articolo 7, i compagni della FICA, spero che ormai ce l'abbiano fuori dagli occhi, e anche qualche altra categoria, ma bisogna che diventi tema di tutti. In quell'articolo c'è scritto una cosa precisa, che quando fai un cambio appalti puoi anche considerare l'anzianità dei lavoratori che passano dal precedente appalto al nuovo appalto, ma non mantengono il loro rapporto di lavoro precedente, passano tutti col nuovo rapporto di lavoro a tutele crescenti. Guardate, non è fatta per sbaglio, non è che non sapevano, sono confusi, no, anche perché nello stesso articolo si dice una cosa diversa per la cessione di rami di impresa, perché sennò andavano in conflitto diretto con la direttiva comunitaria, quindi hanno accuratamente distinto. C'è un'idea precisa, e cioè c'è l'idea che siccome i cambi appalto sono, come noto, un numero infinito, in questa fase rischiano anche di accelerarsi per ragioni di processi e procedure che sono in corso, tu hai immediatamente tantissimi rapporti di lavoro che verranno raccontati come il successo del contratto a tutele crescenti e come la dimostrazione che, avendo introdotto il contratto a tutele crescenti, il mondo del lavoro è cambiato. E non ci diranno la cosa che in verità sarà successa, e cioè che sono tante sostituzioni di rapporti di lavoro a tempo indeterminato che vengono così rapidamente cambiati. Eppure però quei lavoratori degli appalti che già sanno tutte le difficoltà note, tu gli hai sottratto un altro pezzo delle poche difese che avevano rispetto alla loro perenne condizione transitoria di lavoro. Questo nel migliore dei casi, perché nell'altro caso, siccome il contratto a tutele crescenti oltretutto è finanziato, ma è finanziato per chi non aveva un lavoro precedentemente, si innescherà una nuova rincorsa al ribasso sul terreno degli appalti. Perché avendo la libertà di assumere con quella modalità e avendo il ricorso agli incentivi, io sarei pronta a scommettere, perché li abbiamo già visti, non è che siamo particolarmente preveggenti, che ci sarà chi potrà fare offerte al massimo ribasso, al ribasso maggiore dell'appalto che sta uscendo, esattamente in ragione degli incentivi del contratto a tutele crescenti. E quegli appalti al ribasso rappresenteranno che per quei lavoratori non solo non avrai la tutela del rapporto di lavoro precedente, ma avrai un ulteriore abbassamento del livello di reddito rispetto alla prospettiva. Allora, noi abbiamo un problema da un lato di ricostruire l'unità e la capacità di contrattare per l'insieme di questi lavoratori, e dall'altro di smentire le bugie che verranno raccontate, come quella che abbiamo visto nell'ultimo periodo, che ha contratto a tutele crescenti e delega del lavoro non ancora in corso, però si attribuisce l'andamento del mercato del lavoro di dicembre come se fosse un grande risultato della legislazione, audace come ricostruzione, ma soprattutto si continua a non raccontare come sono fatti quei rapporti di lavoro, quanto durano, che tempi hanno, con che forme contrattuali sono fatte. E ci si continua a illudere che rendendo sempre un po' più povero e precario il lavoro, ma raccontando puramente le statistiche, questo rappresenta il fatto che il Paese sta uscendo dalla crisi. Purtroppo non è così.